Direttamente da Main Street c'è il Disney House of Mouse! Chi è che bussa qui all'House of Mouse? Benvenuto nell'House of Mouse! Se vuoi la banda suona anche Strauss! Quanta musica nell'House of Mouse! Su vieni con noi, un ballo e poi tu non te ne andrai Dalla House of Mouse! C'è l'unica musica che vuoi tu È mitica, caotica, non smetterà più Porta qui la tua energia È un mondo di gioia e di magia La banda sta cominciando a suonare Entra su, tu non puoi mancare Ehi bambolina vuoi ballare dai Prova a seguirmi se ce la vai C'è tanta musica nell'House of Mouse! Su entra con noi Nella House of Mouse! E ora il topo a cui tutti siamo grati! Topolino! Udite, udite, pellegrini! Benvenuti al giorno del ringraziamento dell'House of Mouse! Oggi abbiamo in programma moltissimi cartoni e anche un ospite speciale! Il tacchino! Grazie al cielo c'è il tacchino Pocahontas, John Smith e i colori del vento! Sì! E adesso il nostro ringraziamento Va alla musica dei Plimutro! Oh, è bello rivederti amico mio! Sai, ti siamo grati di essere qui con noi in questo giorno speciale! No, sono io che ringrazio voi perché mi permettete di mostrare al mondo che non sono solo un grosso uccello grasso a cui si dà la caccia una volta all'anno e che... gloglotta! Oh, guardate il penuto che gloglotta! Fammi una gloglottata! Non sono venuto qui per questo, ma per cantare! È il giorno del ringraziamento! Una volta, per favore! Col sughetto sulla testa? D'accordo, ma solo una volta! Sei una forza! Fammi subito un autografo! Chiedo scusa per loro, ora ti mostro il tuo camerino! Camerino? Che sollozzo! Se ti serve una salsina o qualunque cosa, devi solo gloglottare! Oh, sì! Molto divertente! Gnam gnam, gran turco! E' zuffa di tartaruga, aragoste, biscotti, merassa e arrosto... È tardi! È tardi! Non avresti un cibo un po' più rapido! È abbastanza rapido quello E ora un cartone con il nostro ospite d'onore, il tacchino Cacciatori di tacchini Rispondo io Caspiterina, ma che cosa ha questo telefono? La parte di sopra continuava a staccarsi e così l'ho incollata Ma dobbiamo rispondere, potrebbe essere il nostro primo cliente Cacciatori di tacchini, sì, cacciamo tacchini Ora non ho tempo per voi, stranieri Sto aspettando tre cacciatori di tacchini Siamo noi i cacciatori di tacchini Non c'è cosa su questa terra che non metterei maggiormente in dubbio Non somigliate a dei cacciatori di tacchini Ma è vero, signore, catturiamo un tacchino in un batter d'occhio Giusto, capodano Allora andate Dimostrate di cacciatori di tacchini E sarò lieto di accantonare i miei dubbi Ha detto, catturate un tacchino e in fretta Coraggio ragazzi, separiamoci Cerca tacchini della ditta Ajax Coraggio ragazzi, separiamoci Spara mirtilli della ditta Ajax Spara mirtilli della ditta Ajax Spara mirtilli della ditta Ajax Eccolo là, circondiamolo Adesso Ehi, aspettatemi Niente paura, mi è venuta un'idea Oh, è assolutamente necessario, Paperino Abbiamo già provato con Pippo Secondo te è una tacchina da richiamo, quella? Oh, senti, tu in pratica già sei un mezzo tacchino Tieni qua, tutto quello che devi fare è... VOLCHER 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 Ecco fatto, abbiamo preso il suo tacchino Molte grazie, siete dei consumati cacciatori di tacchini Sì, vedo, vi prego di unirvi a me per il banchetto Banchetto? Oh no, non posso lasciarglielo fare Abbiamo faticato tanto per catturarlo ma non posso permettere che lei lo mangi Oh, mangiarlo? No, mangeremo cosciotto di maiale Lui sarà solo il nostro ospite d'onore A me piacciono i finali a sorpresa ma questo mica tanto Mi spiace oggi niente tacchino Ciccio, non dovresti dar la caccia al tacchino, è il nostro ospite d'onore Fila in cucina Sono saldo E ora Il giorno del ringraziamento è il momento dell'anno in cui si celebra tutto ciò di cui si è grati Io sono grata per i simpatici topolini che cuciono abiti da sera Io sono grato per tutte le risate, la gioia e la incontenibile felicità che ha invaso il mio cuore fino a farmi scoppiare Gaston, il signor tacchino è un ospite e lo so, io lo so che nessuno sa cacciare come Gaston ma so anche che nessuno sa tornare al suo posto come Gaston Come potrò mai sdebitarmi? Facendomi un autografo Va bene gente ora ascoltate Muscio è di scena quindi fate attenzione E' arrivato il momento dei ringraziamenti Primo sono grato agli antenati, si ragazzi vi adoro E a Mulan che ha fatto di me una star del cinema D'accordo Cricri, calma le antenne ti ho visto E sono grato al mondo dei piccoli esseri Ma se neanche lo conosciamo Ehi qualcosa da qua? Loro, tutti loro Ti vogliono bene lo so, è per il tuo gloglottare, è così carino e ti ha reso famoso Lo so, lo so, sei qui per cantare e non vedi l'ora di farlo Ti capisco, fra poco toccherò a te Odio dover esprimere una tale detestabile frase fatta ma ecco ci risiamo Ah, non so voi due ma io sono sazio Piccolo come sei ci vuole poco a saziarti Se amateci Pecciop saziatevi con il prossimo cartone Oh che cosa magnifica Una bella cena fra amici in un giorno di festa E che cena sarebbe senza il mio famoso pasticcio di noci Oh, che fine hanno fatto le noci Topolino Quelle noci erano per la grande cena di stasera E tu le hai mangiate tutte Che cosa hai da dire in tua difesa? Tu hai mangiato tutte le noci No, siamo pieni di noci, vedi Le ho messe da parte Non sono noci, sono palle da golf Palle da golf? Questa non è una noci Sei tu che hai le noci in testa Come ti permetti? Partite con glassa di sedatura Non sapevo che le collezionassi Sarà meglio che ti offritti E la nostra cena di stasera sarà rovinata Tranquilla Mini, vado subito al negozio A comprarti un bel sacco di noci Al negozio? Forza, andiamo! Reparto B, noci Oh, è l'ultimo sacco Caspita, che fortuna Ho fatto appena in tempo Ma, ma che cosa? Ehi, attento a dove va? Caspita, abbiamo perso tutte le noci Prendetene un altro Questo è il mio sacco Lo avevamo visto prima noi Avanti, andiamo Forza! Ehi! Dolciumi Ehi! Oh! Ahahah Grazie! Oh! Oh! La cena di stasera è assicurata Oh! E ora, che cosa? Formaggio filante Oh, oh! Ah! Provate a uscire fuori di qui! Uno, due, tre! Aragoste! Ehi, attento dove pizzichi! Ehi! Ah! Ah! Ha! È ancora mio! Eh? Testa di rapa! Sta scappando! Che hai fatto? Te le sei mangiate tutte? Adesso! Oh! Ha! Un po' di più! Un po' di più! Un po' di più! Oh Venduto Sono sicura che andrà tutto alla perfezione Io parecchio, Minnie Tra poco arriveranno i nostri amici Oh, grazie, Topolino Sei così dolce Pasticcio di noci È famoso Mi ero appena fatta rifare il fiocco Oh, allora Topolino Sei sempre il solito questa festa Mi pareva, mi sembravano un po' dure A voi no? Bene, finalmente è arrivato il momento del nostro ospite d'onore Signore, signori Ecco a voi il tacchino Poca a me Grazie a tutti Tutto qui, il solito numero di gloglotamento Oh, bellissimo Visto che ti dicevo, qui tutti ti vogliono bene Mi vogliono bene? Perché mi vogliono mangiare Stai scherzando, sei il nostro ospite d'onore Qui nessuno vuole questo, vero gente? Ti dico che sono assetati di sangue, guardali negli occhi Loro vogliono la mia testa La mia preziosissima testa Oh, avanti, è il giorno del ringraziamento Ma qui non devi preoccuparti Il nostro è un pubblico disciplinato e ben disposto Non c'è problema Oh, Topolino, c'è un problema Beh, se non gli fate mangiare il tacchino Mangerò qualcos'altro Ad esempio, tipo, che so Porcellini? Alla casa di mattoni fra due minuti Spettina Ben disposti verso chi? Secondo te non dovrei preoccuparvi? Oh, salsa di mirtilli, e come ne usciamo di qui? Oh, se è per questo io un'idea ce l'avrei È fantastico essere al Topoclub Ti sa quando daranno il nostro cartone L'hanno già mandato, nocini cocco Ma che cosa avrà in quella testa? È un black croccio per la mia favola E di quello che dici tu si capisce qualcosa? È tutto per oggi, gente La prossima volta voglio più tacchini Blu, blu, blu Prendi il tacchino! Prendi il tacchino! Perfetto, Michael Portaci fuori di qui D'accordo, Topolino I dolci di oggi sono stati forniti da Torte di zucca cavaliere senza testa Non potrete resistere al loro sapore inesorabile e perseguitante I nostri dolci vi faranno sicuramente addormentare Ma non in una valle Torte di zucca cavaliere senza testa Così buone da far perdere la testa Attenzione, potreste perdere peso C'è tanta musica nell'House of Mouse Su, entra con noi Nella House of Mouse C'è tanta musica nell'House